Ho sempre amato la spinta rivoluzionaria delle idee. Fondare un mondo migliore in questa città. La forza creativa delle menti illuminate. Ti renderò immortale. Le donne e il loro coraggio. Se provo non sono affari vostri. Se lo amate lasciatelo. La mia città bella e contesa. Ci riprenderemo il nostro costo di signori di Firenze una volta e per tutte. Sono Lorenzo De Medici e ho molto amato. Per fare del bene, deve esserci il bene in noi. Per il futuro di Firenze. Per il futuro di tutti noi.